Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questa nuova gara parkour, questa gara è stata creata da Franco Creator, vi lascio il suo canale in descrizione Ed è un bel parkourito con l'Italy SRX Noi abbiamo la bella Italy Correra F1 Bella quella Italy, ma di chi è? Di chi è? Willox Andiamo, andiamo Belli veloci, belli rapidi Allora, vediamo che parkourito ha creato Franco Creator Ho visto tipo nella miniatura delle moto Dove sono finiti tutti quanti? E io che GP sto facendo raga? Andiamo, andiamo, non voglio stare solo soletto Via, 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 belli veloci No, no, meglio andare belli veloci perché Se no ci fregano tutte le primere raga Ok Oh raga, non me la ricordavo la Italy eh Quanto scivola, bisogna fare attenzione, sì sì Ecco perché siamo andati lunghi Ok, non avevo visto questo check raga Perfetto, così Andiamo, andiamo, andiamo Su, vede supero nel ponticello Siamo vivi, siamo vivi, siamo vivi, tranquilli Allora Bisogna saltare eh, sì sì Andiamo Ce lo fa? Ha voglia se ce lo fa questa bella Italy Perfetto Ma non vedi il bunker raga? Anche io ci arrivo questi pezzi Ok Bello moddato sarà il parkurito allora Cos'è questa nebbia? C'era tipo una nebbia strana raga Ma che ne so Dobbiamo fare attenzione che il bunker è leggermente bugato Bel drift Eh niente, niente Volevo entrare in drift come si deve però non ce l'ho fatta Allora, dobbiamo fare attenzione perché Franco creator crea i parkuriti Pericolosi quindi Prepariamoci a tutto No, è questo bunker che Vedete, cambia leggermente la visuale e diventa leggermente più giallina Ok, qua dobbiamo stare centrali Ok Cos'è? Cos'è, cos'è, cos'è? Ah ok, no, non ci riusciamo a ritornare là No, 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 respawniamo, respawniamo Allora, in pratica Dobbiamo fare così Devo andare qua Sì Ci siamo, ci siamo, perfetto Bello questo cancello raga Spettacolare Mi sa che non l'ho mai visto questo cancelletto Ok Come seconda posizione Allora Abbiamo preso il check Sì, sta lì Ok, perimera Meno male, stavo andando veloce raga Invece bisogna andare piano Ok, ci siamo Allora Facciamo attenzione Perfetto, così Seconda l'ho al massimo Sì, sì Wow, la raid è per caso? Vediamo un po' Sì Alto, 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 alto Meno male che ce l'abbiamo fatta raga E qua? Dobbiamo andare di qua? No, non ce la faccio Niente, niente Facciamo il parkurito regolare raga Non so, città, è vietato Allora, dobbiamo fare questa parte Ok, no, no, è tranquilla È tranquilla, sì, sì Soli, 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 soli Perfetto Dentro il tubo? Sì, sì Ce la fai? Mamma mia Certo che ce la fa Ok E qui Banchiarelle Ok, ok Deve che siamo belli per i meriti Allora Facciamo attenzione Ok, dobbiamo girare qui Sì, sì C'ho leggermente mani congelate Regano E con le mani congelate Fare il parkurito Non è così facile Ok Madre mia, madre mia Allora, ci siamo Qua Piano, piano Ok, ok Diciamo che quel pezzo era bello spazioso Non c'era bisogno di andare così piano Allora Però il parkurito prosegue È al massimo Perché il check sta lì È la miseria che tenuta che c'ha Non si staccava, regà Meraviglioso Ci arriva? Sì che ci arriva Ok, ok Bel parkurito di Franco Creatora, regà Allora Bel drift Mamma mia che bella entrata in drift Però qui Dobbiamo fare manovra per forza Un'altra piccola manovra Per sicurezza Ok Drift Ok Aspettate Solo una manovra Perfetto così Di qua Sì, sì Olle, olle Ci siamo Il check dov'è? Ancora non vedo check, regà Stiamo andando bene? Spero di sì Dov'è il check? Ok Che rido di aver capito Sta su Ce la facciamo così? Sì Meno male che ho preso il check, regà Allora Taglie, taglie, taglie Mella veloce Qui cosa abbiamo Belli centrali Olle Bella questa parte, regà Le motociclette Anche nella gara di giochi c'erano Ho fatto un punticello Di Moto Ciclette Mamma mia Tutte parti della sala giochi sono queste, regà Ok Ci siamo, ci siamo Là Sì Meno male che siamo vivi E il check sta lì Prendiamo un po' di rincorsa Per sicurezza Ma credo che ce la facevo Perché Questa Italy Corre troppo, regà Respondiamo, respondiamo Cinque minuti di parkurito Devo vedere pure i messaggi Però aspettate Prima andiamo qua Equilibrio No, l'ha messo benissimo Questo equilibrio Quindi non scivola, regà Devo salire, eh? Sì Sembrava un muro Ok, ok Siamo vivi E adesso? Ok, ok Ci siamo Andiamo, andiamo Madre mia Carina, carina questa parte Di nuovo così? Sì, sì E poi vi sto Rettilineo bianco possibile Sì Oh mio Dio No Sì No Sì Ok, ok Siamo vivi No Giro, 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 giro Mamma mia Meno male che ho preso il check Però siamo vivi Dai, yes, vi mi scrivi Il giz Eh, nel parcurito Regà è un po' più complicato Leggere i messaggi C'è il traguardo Finita la carrerita? Dove? Wallride? Ok, ok Bel parcurito Veramente All ci siamo Prendiamo questo check Abbiamo saltato il check Però non c'è problema Ok E dove sta il traguardo? Bisogna fare una bella Amica rampita finale Sì, sì Ok Andiamo, andiamo Belli veloci Che il traguardo sta lì Ole Mega salto finale Saltiamo tutto Non lo so No, regà Abbiamo saltato il check Non ci voglio credere Rifacciamo la mega rampita Devo andare Leggermente più piano Ok, ok Ma tanto siamo belli prima Ristate tranquilli Non succede niente Anzi Adesso concludiamo in bellezza Con 750.000 flip flop Ho lasciato leggermente il gas Infatti mi sa che non ci arriva adesso No, no Ci arrivo, ci arrivo, ci arrivo Altra 360 Ole Se vi è piaciuto il parcurito Di Franco Creatoro Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Postate su tutti i canali Che trovate in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella